50, sinistra 4, gira, chiude e subito tornante destro 100 a vista Sinistra 5 In sinistra 5 Per destra 70 Destra 4, chiude 3 In sinistra 2, stai In destra 4, Bibio In sinistra 5 70 Destra 4 Per sinistra, stai In destra 3 Per sinistra 150, molta attenzione, destra 3, occhio, eh Destra 3, occhio questa, eh 50 Destra 5 70 Sinistra 5 50, molta attenzione, sinistra 2, più, gira buona, eh 200 E al cartello Sinistra 4 Per destra 2, più, più In destra 2, gira Vai 300, vai 300 a vista Sinistra 5 E al cartello, sinistra 5 50 Sinistra 5, 70 Il cartello dentro da 2 per tornante sinistro 100 Buono, bravo, bravo, bravo 100 Destra 3, più, gira Per sinistra, apre 50 Arrae, il testo 3, più, gira poco 70 70 Tornantino destra, non stringere 100 Sinistra 4, gira 150 Tornantino sinistro 70 E al pino E al pino Destra 4, più, gira 50 Sinistra 5 20 Molta attenzione, inversione destra Non stringere, eh 20 Meno 2, il tiro prima, vai Destra 3 30 Tornantino sinistro Per destra 20 Tornantino destro Sinistra 5 150 Sinistra E subito tornantino sinistro Sparco Stringi poco, eh Vai, 150 E al cancello Destra 5 Per Sinistra 4 Per destra 3, più, più 5 Tornante destra, non stringere, eh 20 Sinistra 5 100 Tornante sinistro, non stringere E 150 Destra 5 In destra 5 In destra 5 Gira 50 Sinistra 3, più, più E 120 Tornantino destro Sinistra 5 In destra 5 E 150 E 150 Tornante sinistro 20 Destra 5 70 Sinistra 5 Doppia Terra Ritarda Destra 5 Lunga, lunga 20 Destra 3 Tira molto, chiude in fondo E 20 In versione destra Falla bene, eh 50 50 Tornante sinistro 20 Bravo Roby Sinistra 5 20 Imposta Persista 3, più, vai Dai, eh Bravo Bella Bravo Buona Bla